Signore, noi ti ringraziamo questa mattina per questo tempo così prezioso che ci dai di poter dedicare del tempo a riflettere di come noi genitori siamo chiamati dalla tua parola a crescere i nostri figli. Io prego, Signore, che il tuo Spirito Santo possa parlare profondamente al nostro cuore, che possiamo, Signore, lasciare te insegnare noi e che sia l'inizio di grandi cose che tu farai nella nostra vita, nelle nostre famiglie, ma soprattutto nella vita dei nostri figli. Grazie perché tu sei un Dio amorevole e hai dato a noi la gioia di diventare genitori. Benedici i nostri ragazzi, che loro possano venire alla luce di Cristo nel nome di Gesù. Amen. Allora cari, io sto registrando, quindi benvenuti a tutti. Questo è un tempo che già volevo da tempo realizzare con voi. E quindi sono contento che noi possiamo avere questo tempo insieme come genitori, soprattutto pensando sia quello che c'è in gioco, sia pensando a noi come genitori, i nostri figli, perché tutto quello che il mondo ha, a disposizione è tutto molto organizzato, è tutto per trascinare i nostri figli lontani da Dio. Allora noi come popolo di Dio dobbiamo capire bene come crescere i nostri ragazzi. Una brevissima testimonianza: io sono cresciuto in una famiglia già credente, quindi i miei genitori si sono battezzati, io ero nato da poco e quindi sono cresciuto partecipando nella vita della chiesa, partecipando ai culti, partecipando anche alla scuola domenicale, perché lì c'era un contesto un po' diverso, che tutti andavano alla scuola domenicale, chiesa più grande, quindi c'erano le diverse aule divisi per fascia etaria, però c'era il tempo del culto, e anche quando ero in una chiesa molto più piccola, perché questo anche è stato un po' la mia esperienza di infanzia, io sempre con i genitori, e i miei genitori, ossia, questo mi hanno insegnato molto. E quello che condivido con voi oggi non dovete nemmeno scrivere niente, perché io dopo vi do un riassunto. Io sto registrando e vi darò un riassunto iscritto, quindi a casa fate un ripasso. Se avete domande, magari dopo noi possiamo anche avere un tempo di domande e risposte. Non è molto lungo, ok? Io cercherò di essere il più obiettivo possibile, quindi il Signore ci guiderà sicuramente. Allora, che cosa c'è in gioco per la prossima generazione? Quando noi pensiamo ai nostri figli, qual è la nostra vera preoccupazione? Noi vogliamo crescere i figli, ossia dare a lui un buon vestito, buone scarpe, una buona scuola, tutto questo va benissimo, salute, portare dal medico quando è necessario, vedere, osservare, no, questo nostro figlio, educarlo, ma c'è una cosa che noi non possiamo dimenticare, che è portare il nostro figlio a Cristo, portare il figlio al Signore, perché di tutto quello che noi possiamo fare, un papà, una mamma possono dare tutto quello che materialmente parlando noi possiamo offrire con tanto sudore, con tanti sacrifici che i genitori fanno per i figli, ma questo passa. È importante, super importante, ma c'è un qualcosa ancora più importante che noi dobbiamo dare, che è l'amore del nostro Signore, la fede in Cristo. E allora la prossima generazione, adesso cambio qui la diapositiva, la prossima generazione noi vogliamo pensare a questa urgenza spirituale che c'è oggi, nella nostra vita e nella vita dei nostri figli. Quindi non è solo una educazione, come usare la forchetta, come comportarsi a tavola, tutto questo è fondamentale, però io non sono venuto a parlare di queste cose. Noi vogliamo collegare questa mattina il nostro cuore alla responsabilità che Dio ha dato a noi davanti a Lui in qualità di genitori. Perché un papà o una mamma che non conosce Cristo sa che deve educare un figlio, anche se fuori molti genitori non lo fanno più, sono i bambini che comandano i genitori, e questa è una cosa terribile, e quindi questo non porta bene al figlio. La mamma non dice nemmeno niente, il figlio può fare quello che vuole. E per quanto riguarda anche la fede in Cristo, noi dobbiamo essere davanti al Signore e comprendere bene qual è la nostra chiamata in Cristo Gesù, ossia la chiamata che il Signore dà a noi. Andiamo avanti. Allora, noi dobbiamo, cari, innanzitutto perseverare nell'intero consiglio di Dio. Qual è il consiglio di Dio? Dov'è la mia Bibbia? La mia Bibbia è qua. Noi abbiamo il consiglio che è la parola del Signore, e in questa parola è quello che Dio ha dato
a persone che avevano famiglie molto prima di noi. E la Bibbia è piena di insegnamento perché noi possiamo essere un genitore migliore. Il fatto di essere un genitore è un'avventura, perché nessuno fa un corso per diventare genitore. Tu diventi genitore quando nasce il figlio. E allora impari facendo. E anche quando qualcuno ti insegna, ti dice delle cose prima che diventi un papà o una mamma, non riusciamo veramente a concepire la vera responsabilità, ma noi abbiamo questo che è la luce per la nostra vita, che è la parola del Signore. Allora, ancora in questa parte di introduzione, noi vogliamo comprendere oggi quali sono alcune strategie per coinvolgere i bambini nel culto. Quindi qua adesso abbiamo fatto un'introduzione, però adesso vogliamo delimitare, perché possiamo parlare di tante cose, non finire mai il discorso, ma l'argomento di questa mattina è questo: strategie per coinvolgere i bambini nel culto al Signore. C'è un salmo, il Salmo 78, versetto 4, che dice così: non lo nasconderemo ai loro figli, diremo alla generazione futura le lodi del Signore e la sua potenza e le meraviglie che Egli ha operate. Quindi noi dobbiamo dare ai nostri figli e alla generazione futura la parola del Signore. C'è il pastore, c'è il culto, ma i primi responsabili per portare, se tu sei in Cristo, che noi dobbiamo portare i figli, tocca a noi veramente in qualità di genitori e anche naturalmente la collaborazione della Chiesa locale. Allora, quello che c'è in gioco è che noi vogliamo pensare questa mattina è che che la fede della prossima generazione, la trasmissione del Vangelo, la visione di Dio e dell'adorazione e il futuro della Chiesa, tutto questo è in gioco. Ovvero noi possiamo pensare oggi che non è un tema secondario, è un tema primario. Io mi devo dar da fare per portare, io e Anni abbiamo avuto 3 figli, grazie a Dio li abbiamo cresciuti nel Signore, abbiamo fatto non pochi sacrifici, senza nonni vicino, senza zii vicino, senza nessuno, diciamo, che della famiglia, come diversi di voi, quindi comprendiamo quello che molti di voi attraversate in qualità di famiglia, posso capire, mi sa che proprio questa è la nostra realtà, no? Che abbiamo i familiari lontani, quindi io vi capisco, Anne molto più di me, perché la mamma è sempre la mamma. Però quello che c'è in gioco non è una cosa che possiamo rimandare per fare domani, noi dobbiamo fare adesso. Perché se noi perdiamo i nostri figli, cari, noi perdiamo non solo un figlio, noi perdiamo il futuro della Chiesa. Certo, tu non puoi convertire tuo figlio, è lo Spirito Santo, però noi dobbiamo fare tutto quello che è necessario per presentare la completa rivelazione di Dio attraverso la nostra vita nella vita del nostro figlio. Quindi è la visione di adorazione, di veramente amare il Signore con tutto il nostro cuore. Andando avanti, quindi di nuovo, la prossima generazione, trasmissione del Vangelo, visione di Dio, dell'adorazione. La parola di Dio dice in Deuteronomio capitolo 6, dice versetto 6 e 7, questi comandamenti che oggi ti do, il Signore ha parlato a Mosè, ti staranno dove? Nel cuore. Li inculcherai a chi? Ai tuoi figli. Ne parlerai quando ne starai seduto in casa tua, quando sarai per via, quando ti coricherai e quando ti alzerai. Vedete che per portare la parola al figlio, per primo la parola deve essere nel nostro cuore. Se non c'è parola di Dio nel mio cuore, io che cosa posso offrire a mio figlio, alla mia figlia? Niente. Ma se c'è fede, noi possiamo trasmettere la parola del Signore. Vedete che qui il Signore ha detto che noi dobbiamo parlare in tutte le situazioni della nostra vita, non solo durante il culto, ma durante la nostra settimana, nella nostra vita. Quindi non è un tema secondario, non è un qualcosa che noi non vogliamo perdere i nostri figli, non vogliamo, ma vogliamo collegare questo veramente alla nostra vita. Ancora, il più grande ostacolo è il problema attuale dove noi viviamo, perché i bambini percepiscono se io ho una vera fede nel Signore. I bambini sono furbi, santamente furbi. Se tu veramente ami Dio, Lui lo sa, lei lo sa. Noi non possiamo trasmettere a un figlio quello che io non ce l'ho. Se io faccio qualcosa solo per obbligo, e non faccio per amore, perché ce l'ho quella cosa dentro del mio cuore, mio figlio lo capisce.
Mio figlio sa. Quindi il problema non sono i bambini, i problemi siamo noi genitori. E io mi metto insieme a voi perché non sono un papà perfetto. Non sono mai stato un papà perfetto. Ma io prego che la parola di Dio ci aiuti a sbagliare il meno possibile. Perché noi abbiamo bisogno del Signore. Quindi, cari, stiamo parlando di un tesoro che è quello che il Signore ci ha dato. Dunque, genitori senza gioia nell'adorazione. Quando non c'è gioia, quando non è una priorità, quando il culto è visto come un dovere. Sto parlando del contesto, il bambino nel culto. Se non è una priorità, se non è una gioia nell'adorazione, se è solo un obbligo, se c'è mancanza di preparazione per questo, è tutta una cosa un po' improvvisata, mio figlio, mia figlia assorbisce quello e dice no, ma qua è giusto così. Ma cosa dice la parola del Signore? Cristo, cari, ho detto stamattina che Cristo offendeva le persone. Guarda, questo non è un'offesa. Questo popolo mi onora con le labbra, ma il loro cuore è dove? È lontano da me. Quindi noi dobbiamo innanzitutto, io devo essere un vero adoratore perché mio figlio e mia figlia diventino un vero adoratore. Allora il principio che noi prendiamo, cari, è che noi dobbiamo adorare insieme come famiglia. Se io non adoro, mio figlio non adora. Se io non credo, mio figlio non crede. Se io non prego, mio figlio non prega. E anche quando tu preghi, magari tuo figlio non vorrà pregare. Allora noi dobbiamo sempre andare avanti, stare insieme nel Signore e con la famiglia, con i figli, va a plasmare, a modellare il cuore di questi ragazzi. Noi non possiamo pensare che la Chiesa serve per intrattenere i bambini. Qua non c'è nessun babysitter. Noi non abbiamo mai avuto, e Letizia non fa questo, la Rose non fa questo, Anni non ha fatto questo, però ci sono persone, ci sono dei genitori che pensano che in Chiesa è il momento che loro dicono no, lì c'è una persona che ce la faccio più a stare con questo bambino. Allora lo consegno a una persona che mi dà un po' di sollievo. Noi non facciamo questo nella Chiesa e non è così che il Signore ci ha insegnato. Quindi noi dobbiamo impegnare per formare i nostri figli in maniera spirituale e avere un culto che già inizia nella nostra famiglia. I bambini devono stare nel culto, io prego questo. C'è la scuola domenicale, ma io non posso pensare che tutte le domeniche i bambini devono stare là. Noi li dobbiamo insegnare a stare qua. Perché quando tolgo i bambini dal culto è come per dire tu qua mi dai un po' di fastidio, allora io ti porto di là. E quando un bambino non si comporta bene nel culto, il problema non è del bambino, il problema è mio, che io non ho insegnato a mio figlio a comportarsi nel culto. Ah, ma questo bambino è insopportabile. Insopportabili siamo noi, che non abbiamo insegnato. Quindi no frammentazione familiare, dobbiamo rimanere uniti. Se un bambino si butta per terra o si fa qualcosa, certo ci sono casi e casi, non sto facendo un'erba un fascio, però devo insegnare a mio figlio. Io devo passare un apprendimento per imitazione. Mio figlio mi sta osservando e anche se il figlio è piccolo, magari è nel passeggino, lui mi osserva. Io con il sentimento, con la mia emozione, con il mio cuore, io sto passando tutto questo a mio figlio. Quindi è un effetto cumulativo nel tempo. È come per esempio, immaginate una brocca vuota che tu stai versando del liquido per riempire questa brocca. Il cuore dei nostri figli sono riempiti da noi genitori. La parola di Dio dice che Giosuè, dopo che aveva combattuto e fatto tanto per il Signore, lui ha detto alla gente, guarda, prendete voi una decisione, io già ho preso la mia, vedete voi quello che volete fare. Vogliamo leggere insieme? E se vi sembra sbagliato servire il Signore, scegliete oggi chi volete servire. O gli dei che i vostri padri servirono di là dal fiume, o gli dei degli Amorrei nel paese del quale abitate. Quanto a me e alla casa mia serviremo il Signore. Giosuè 24:15. Quindi io devo fare una scelta. Quando i figli crescono e noi abbiamo una finestra che praticamente, anche prima, ma soprattutto dai 4 ai 14 anni, questi 10 anni sono fondamentali per formare un bambino, una bambina nella fede nel Signore. Una finestra, una fascia etaria importantissima. Allora, cosa imparano i bambini? I bambini capiscono più di quanto noi pensiamo. Torno a questo punto. Loro ti stanno a osservare. Loro guardano. Se il babbo prega, loro guardano come il babbo tratta la mamma,
come la mamma tratta il babbo. Loro stanno a osservare tutto. Quindi i bambini capiscono molto più di quello che noi pensiamo. Quindi, anche senza capire tutto, perché è un bambino, loro imparano e ricevono. E noi dobbiamo insegnare. Quindi il culto nel Signore della Chiesa locale forma il cuore del bambino, non forma solo la mente, forma il cuore, la fede. E questo è che cosa, cari? È un discepolato profondo. Gesù dice che siamo discepoli di Cristo, che dobbiamo formare altri discepoli. Le prime persone che noi siamo chiamati a formare chi sono? I nostri figli. E molta gente pensa che no, io metto la persona, mio figlio, nelle mani di una sorella nella scuola domenicale, ci pensa lei. Lei sta magari con il bambino un'oretta, massimo 2 ore, nemmeno. E tutte le altre ore della settimana? Quindi noi dobbiamo fare un discepolato profondo con i nostri figli. Ancora, loro assorbono, quando sono nel culto, canti, parole, interiorizzano il culto, sia quello entra nel loro cuore e sviluppano timore di Dio, crescono nella riverenza. Però io devo sentire prima io questo. Se per me è solo, stai qui seduto, e non sto a coinvolgere il bambino, che tra poco ne parleremo, loro non crescono, non capiscono. Loro sono un recipiente vuoto che noi dobbiamo riempire con la parola. Cosa dice il Signore? In Proverbi 22,6 insegna al ragazzo la condotta che deve tenere. Guardate qui, deve tenere, deve imparare. Lui non è nato sapendo tutto, nemmeno noi. Qualcuno ci ha insegnato, perché anche quando sarà vecchio non si allontanerà. Certo che qua non è una abracadabra e il bambino insegni garantito che è un figlio di Dio. Dio lo sa, però intanto noi dobbiamo insegnare la parola del Signore. Quali sono gli obiettivi che noi abbiamo in qualità di genitori, soprattutto nella Chiesa di Cristo, nella Chiesa locale? 3 obiettivi fondamentali. Allora, il primo obiettivo che noi abbiamo, cari, è che i bambini adorano Dio con gioia. Non deve essere un obbligo, non deve essere una tristezza. Il nostro obiettivo è anche genitori liberi di adorare. Perché a volte tu porti il figlio, lui non sta bene né nel culto e nemmeno nella scuola domenicale. E noi già abbiamo avuto problemi seri, perché c'erano gente che doveva, una volta un papà che non viene nemmeno più in chiesa perché non ha capito un tubo, scusatemi la parola, era qui, entrava nella scuola domenicale e là già c'era la mamma del bambino, stai qui e ascolta la parola. Perché tu non ascolti né per te e disturbi anche gli altri. Piuttosto noi dobbiamo insegnare il proprio figlio a imparare, quindi dovevo essere libero di adorare come? Insegnando mio figlio ad adorare il Signore insieme a me. È un processo, non è dalla mattina alla sera, è una cosa che ti impegni, deve formare, deve educare. Quindi una chiesa non distratta. Io non voglio essere distratto nei vostri confronti. Queste cose, cari, sono cose che mi appesantiscono il cuore. E lo faccio con tutto il cuore. Allora, che cosa noi dobbiamo fare per avere questo equilibrio? Cosa devo fare perché il momento del culto sia una benedizione e non una tortura per il bambino e per i genitori? Allora ve lo dico subito, alcuni suggerimenti. La preparazione inizia a casa. Non incomincia qui nel culto, incomincia già a casa. E la preparazione è fondamentale. Infatti io volevo vedere anche altri genitori che non sono presenti, avranno avuto problemi, e quindi che cosa vi posso dire? Non faccio di nuovo, uso l'espressione, non faccio un'erba un fascio, ma io devo incominciare il culto con la mia famiglia il sabato sera. Ma cosa, Fabiano? Devi incominciare a cantare in casa? No, non sto dicendo questo. Deve preparare i vestiti e il materiale già il sabato. Deve cucinare, prepara, incomincia già a sapere quello che tuo figlio serve. Comincia a preparare le cose. A che ora devi uscire di casa per essere qui in orario, per non arrivare in ritardo? Oppure vestiti, materiale, ripassare qualche versetto, stabilire aspettative nei bambini. Oh, ragazzi, domani abbiamo il culto. Ma se tu passi gioia, loro non diranno, per non dire altre parole che magari diranno perché hanno imparato a scuola. Io devo portare gioia. Se io non ho gioia, mio figlio non avrà gioia. Poi lui cresce, farà lui la sua scelta, però la mia responsabilità è insegnare il Signore nella vita del nostro figlio. Cari, la parola di Dio dice che ogni cosa sia fatta come? Cosa dice Paolo? Dignità e ordine.
Io non posso pensare che metto il bambino seduto in una sedia e lui deve stare fermo, io lo devo coinvolgere nel culto. E noi parleremo tra qualche istante di questo. Io devo insegnare. Vedete com'è difficile? Non è facile questo, eh? Vi aspettavate una cosa, vi ricordate quella pubblicità? Ti piace vincere facile? In questo caso noi non vinciamo facile, è sacrificio, è impegno. Ma cari, non c'è cosa migliore che tu davanti a Dio, quando un giorno noi ci troveremo, Lui dirà, servo buono e fedele, ben fatto, hai cresciuto tuo figlio nella parola di Dio. Poi è la sua responsabilità. La nostra responsabilità è presentare. Vi ricordate di Anna, che era sterile? Ha chiesto un figlio, Dio le ha dato un figlio, ma lei lo ha presentato al Signore. Ed è stato il più grande giudice di Israele. Il suo nome era Samuele. Dio può usare tuo figlio in una maniera che tu non te l'aspetti. Dio sta chiamando i nostri figli al Signore, a Lui, alla parola di Dio. E quando penso a questo, cari, io ho avuto questo privilegio di crescere in una famiglia che amava il Signore. E non vi nascondo che tutte le volte che ascoltavo la parola di Dio, mi parlava anche da bambino, mi parlava, perché i miei genitori dicevano, ascolta, fai attenzione. E quando il pastore faceva l'invito della predica, non so se vi ho raccontato questa storia, allora c'era il pastore, un missionario americano tra l'altro, lui predicava la parola, ha fatto l'invito e io sono venuto, ho accettato Gesù. Avevo 7 anni. Domenica prossima il pastore ha fatto di nuovo una predica, ha fatto un invito, Fabiano è venuto di nuovo. Poi la terza settimana Fabiano è venuto di nuovo. Cari, per 2 mesi io andavo tutte le volte. Allora a un punto il pastore ha detto, senti, mia mamma si chiama Maria Elena, ma parla con tuo figlio perché lui sta venendo tutte le volte. Magari forse non ha capito bene. E mia mamma è venuta a parlare con me. E io mi ricordo di questa cosa. E figlio, ma perché tutte le domeniche quando il pastore prega e tu devi venire davanti? Sai che cosa le ho detto a mia mamma? Io ero un bambino di 7 anni. Gesù mi sta chiamando. Gesù sta chiamando i nostri figli. E forse noi stiamo portando i nostri figli al Signore. Io perché oggi sono missionario? Per merito mio. Io sono niente. È Gesù che ci sta chiamando. E sta chiamando i nostri figli. La parola di Dio dice che nel Decalogo, ricordati del giorno del riposo per santificarlo. È un principio per dedicare un tempo per il Signore. Questo giorno, la domenica, per noi è il nostro sabato. La domenica è il nostro sabato, perché è dedicato a Dio, è dedicato al Signore. Allora io come papà, come mamma, io sono chiamato a avere un ruolo di essere un modello per mio figlio. Mi devo preparare, devo dimostrare amore, i bambini che ci imitano, allora devo avere gioia, il bambino incomincia a capire questo, incomincia a assorbire questo, ok? Perché se io dico una cosa sbagliata è molto più facile che loro imparino che imparino una cosa giusta, quindi ci dobbiamo impegnare. Allora, qual è il ruolo nostro, il nostro atteggiamento? Di nuovo vogliamo ribadire, atteggiamento gioioso. Se tu vieni in chiesa solo per obbligo o perché magari dopo il pastore ti manda un messaggino, tutto bene, non sei venuto al culto, non serve. Io devo avere un cuore pronto all'adorazione. Io devo avere un entusiasmo che è visibile. La gente, mamma mia, guarda che gioia che c'è nel cuore di quella persona nel lodare Dio. E poi c'è anche una coerenza spirituale. Quindi non solo nella teoria, ma nella pratica. Infatti la parola di Dio, Paolo dice in 1 Corinzi, queste parole, siate miei imitatori come anch'io lo sono di Cristo. Quindi noi dobbiamo imitare Paolo, dobbiamo imitare Cristo, perché i nostri figli possono un giorno dire, guarda, posso dire tutto dei miei genitori, ma loro hanno sempre amato Dio. E la nostra fede santifica la vita dei nostri figli. La nostra fede ci aiuta a vivere meglio anche come marito e moglie, perché se il perdono di Cristo è lo standard della nostra vita, noi impareremo anche come perdonarci a vicenda e i nostri figli impareranno anche a rispettare noi genitori. Io dico sempre una frase, l'ho detta sempre ai miei figli, se tu non hai imparato a rispettare i tuoi genitori, tu non imparerai mai a rispettare il Signore. Impara a amare Dio, amare i tuoi genitori per amare Dio. Impara a rispettare i tuoi genitori per rispettare il Signore. Cari, passiamo a alcune cose pratiche. Prima del culto, cosa dobbiamo fare? Che ho scritto qua, me lo potete dire? Preparare il bambino. E non dico nel vestito, anche questo, ma questo già è scontato, non te lo devo dire. Quello che noi dobbiamo preparare il bambino
è questo. Noi dobbiamo spiegare al bambino che cosa ci sarà in chiesa. Il bambino forse già è abituato, ma se è un bambino che sta comprendendo, qua non è la scuola. Quando lui va, se già va nell'asilo per esempio, non è l'asilo. Qua dobbiamo spiegare, guarda che noi ci incontriamo, siamo popolo di Gesù, noi andiamo a pregare al Signore, vedi il creato, l'ha fatto il Signore. Vede la nostra famiglia, Gesù ci ha dato una famiglia e noi andiamo a parlare con il Signore perché Lui parla con noi attraverso la parola di Dio. Spiega al bambino. Forse noi non abbiamo mai fatto questo. Prega insieme, ma mio figlio ha 2 anni. Prega insieme a tuo figlio. Prega con e prega per tuo figlio. Prega al Signore e prova a coinvolgerlo attivamente. E vedrai che tuo figlio incomincia a dire, no papà, prima di mangiare noi vogliamo pregare. Posso fare la preghiera? Quante volte, vero Anni, no? Io ho pregato a voce alta e loro ripetevano dopo di me. Una preghiera semplice. Gesù, grazie per questo giorno, grazie per la nostra famiglia, grazie per il cibo. E loro ripetevano nel nome di Gesù, Amen. Ma io devo coinvolgere il figlio e devo anticipare i momenti chiavi. Guarda che nella chiesa noi dobbiamo fare attenzione. Non possiamo correre, noi dobbiamo stare seduti. Dopo c'è un momento per giocare, ma durante il culto noi ci dobbiamo sedere e dobbiamo ascoltare. C'è il momento di gioire, di cantare, di pregare. E allora che cosa dice la Bibbia? Guarda, venite, adoriamo, inchiniamoci, inginocchiamoci davanti al Signore che ci ha fatti. Gratitudine, lode a Dio. Amare il Signore. Perché se il bambino vede che il papà o la mamma così, guarda l'orologio e fa il muso, tuo figlio cosa deve fare? Non farà quello che è chiamato a fare, perché innanzitutto suo babbo e sua mamma non lo stanno facendo. Quindi devo coinvolgere attivamente il figlio durante il culto. Come, Fabiano? Alcuni suggerimenti. Cantare. C'è la musica, abbiamo qui la musica, ci sono le parole. Magari non riesce a cantare tutto il bambino, c'è il ritornello, quella parte che si ripete. Vai vicino al tuo figlio e dici, cantiamo a Gesù. Stiamo qui per cantare a Gesù. Oppure c'è la Bibbia, portate una Bibbia vera e propria, non il cellulare, perché quello porta a distrazione. Guarda, anche se non sa leggere, ma fai vedere, guarda, adesso la lettura della parola di Dio. Guarda, Gesù, questa è la parola di Gesù, è la parola di Dio. Poi c'è il momento dell'offerta, prendi un 50 centesimi, prendi quello che vuoi. Dai nella mano, dice, guarda, oppure magari c'è l'offerta che vuoi fare per la chiesa, c'è la busta, dai nella mano del bambino, lui si sentirà importante e partecipe del regno di Dio, della chiesa del Signore. Allora usa questi momenti. Quante volte io ho visto bambini che nel momento dell'offerta guardavano il papà o la mamma per dire, oh, c'è l'offerta, mi dai qualcosa che io voglio mettere pure io? Quindi è una cosa che noi stiamo educando, insegnando il figlio che noi vogliamo onorare con quello che noi siamo, con quello che noi abbiamo davanti a Dio. La parola di Dio dice, la parola di Cristo abita in voi come? Abbondantemente. Istruitevi ed esortatevi gli uni agli altri, quindi possiamo pensare non solo all'interno di fratelli e sorelle in Cristo, ma anche un papà e una mamma, con ogni sapienza, cantate di cuore a Dio sotto l'impulso della grazia, salmi, inni e cantici spirituali al Signore. E la predica, questa è la parte più difficile, quando c'è il messaggio, la predicazione della parola. Allora, alcuni suggerimenti. Brevi indicazioni durante il sermone. Prendi un quaderno solo del bambino, metti il nome, quaderno per la chiesa. Metti il nome che vuoi tu, devi inventare te, questo non ci ho pensato. Metti il nome del bambino, c'è un quaderno non della scuola, un quaderno a parte che tu prendi o qualcosa che giustamente tu devi badare, perché non è che uno dopo incomincia a disegnare in tutte le pareti della chiesa, ma incomincia a dire, se il pastore sta parlando, faccio un esempio, Gesù che è in Galilea, fai un lago, fai Gesù che sta camminando, coinvolge tuo figlio al sermone che viene predicato. Magari non sa leggere, ma scrivi Marco capitolo 1, scrivi te. Dice, adesso vogliamo colorare, guarda che Gesù sta predicando. Lui era nel deserto, adesso lui sta predicando nella Galilea, che il regno di Dio è arrivato. E tuo figlio questo messaggio incomincia a entrare nel cuore. Ah no, portiamo là che c'è la sorella che ci bada. Molte persone oggigiorno, e io ho fatto un'indagine, una ricerca, sono molti fratelli che sia in America, sia in Europa e in Sud America
hanno capito che la maggior parte, più di 90% dei bambini che solo rimanevano nella scuola domenicale non vengono più in chiesa. Figli di credenti. Perché? Perché noi li abbiamo tolti dal culto. Quando era il popolo di Israele nel deserto, le famiglie non dicevano, senti, facciamo un recinto solo per i bambini. Loro stavano insieme, loro hanno visto il tabernacolo, loro hanno visto la gloria di Dio scendere, loro hanno visto Mosè predicare, loro hanno sentito l'odore del fumo del sacrificio che portava davanti a Dio gloria, hanno avuto esperienze, vita con Dio. Quindi disegna quello che tu ascolti. Il bambino non sa disegnare, disegni te. Ah, ma non so disegnare. Fai un disegno. Sei il papà, sei la mamma. E questo non solo la mamma, che sia chiaro, anche il papà è chiamato a coinvolgere. Fate voi i turni, una domenica uno, una domenica l'altro. Ah, ma non ho voglia. Tu sei il babbo, lo devi fare. È un ministero. Usa un quaderno o una crescita progressiva che poi man mano cresce il bambino. Vedete che io cerco sempre di fare in una maniera che sia il più didattico possibile, che tu ti possa ricordare, e quindi segna quello. Guarda questo versetto, cari, è un impegno. Guarda l'impegno che ha avuto questa gente. Neemia. Egli lesse il libro sulla piazza, la parola di Dio, che è davanti alla porta delle acque, dalla mattina fino presto a mezzogiorno. Quindi quante ore? In presenza degli uomini, delle donne e di quelli che erano in grado di capire. Quindi mi fa intendere che ci c'erano anche dei bambini. E tutto il popolo tendeva cosa? L'orecchio per sentire il libro della legge. Ricordate che io nel messaggio, poi alla fine non l'ho detto, ma ieri quando abbiamo fatto la distribuzione, ho detto al fratello che guarda, appena finito noi andiamo al corso di teologia, 3 ore di lezione, ma tutto questo? Ho detto, fratello, se noi non abbiamo tempo per ascoltare la parola, a che cosa serve la nostra vita? Sì, deve lavorare, ma uno non stava nemmeno a lavorare, allora noi possiamo e dobbiamo dedicare tempo a questo. Vedete, il Signore ci chiama a prestare conto di quello che Lui ha dato a noi. Quindi disciplina e formazione, non è automatico, ci dobbiamo è un ministero, è fatica, è lavoro. Anche amare tua moglie è un lavoro, che quando la vedi che è giovane e la vuoi fidanzare, ah che bella ragazza, sono innamorato, passata questa storia, deve lavorare. Amore è lavoro, è fatica, è sacrificio, e Anni lo sa. Quindi, cari, noi dobbiamo allenare l'attenzione dei nostri figli. Loro non sono nati imparando a apprendere e ascoltare un sermone, e quindi sermone anche per un bambino. Io da parte mia, quando ci sono bambini, io voglio sempre fare in maniera che posso invogliare loro a partecipare con me durante il messaggio. Magari un esempio, magari, che ne so, una volta posso portare un pupazzo, che mi piacciono i pupazzi, i Muppets, o qualcosa che, non dico tutte le domeniche naturalmente, però sai, di tanto in tanto possiamo fare una cosa diversa, ma il fatto è che noi dobbiamo allenare in maniera progressiva, devo anche correggere mio figlio con amore. Alla fine del culto io devo dire a mio figlio come lui si è comportato. Magari non si è comportato bene, io glielo devo dire. Tu non ti sei comportato bene durante il culto, tu devi fare attenzione alla celebrazione di Gesù. E qua è il punto che molti di noi non facciamo più, lasciamo i bambini a sé. Se tu non correggi tuo figlio, lui non impara la disciplina. E la Bibbia è piena di insegnamenti della disciplina che dobbiamo dare ai nostri figli. Tutto fatto con ordine. Perché oggi molti giovani stanno con il coltello in mano, che vogliono essere noi potenti e fanno male al prossimo. Ci sono tanti motivi, ma uno dei motivi è perché non c'è rispetto al prossimo. Perché non c'è rispetto alle autorità, perché non c'è rispetto a Dio, perché non conoscono il Vangelo. Il problema è molto serio, ma il problema principale è perché non hanno una relazione con Dio. Hanno fatto bene? Un rinforzo. Sei stato bravissimo. Gesù ci ha benedetto oggi, tutta la nostra famiglia, perché noi abbiamo cantato, abbiamo pregato, siamo stati con tutti i fratelli, è una gioia che noi stiamo tutti quanti insieme. E poi l'altra cosa, cari, costanza. Tu non puoi partecipare una volta e poi manchi 3-4 volte. So che ci sono problemi, so che ci sono difficoltà, ma io non posso nemmeno non dire le cose come stanno. Io lo devo dire. Ti ho detto che il mio ministero è offendere. Capisci cosa voglio dire? Capite, no? La parola di Dio dice questo in Ebrei 12. È vero che qualunque correzione sul momento non sembra recar gioia, ma tristezza.
In seguito, tuttavia, produce un frutto di pace e di giustizia in coloro che sono stati addestrati per mezzo di essa. Altra cosa importante è che dopo il culto continua a casa. Come? Continua in questa maniera. Parla del sermone. Oggi il pastore ha parlato di Gesù in Galilea e lui ha detto che il suo regno è arrivato, che il tempo è compiuto, quindi noi dobbiamo essere attenti alla voce di Dio. Fai domande, ma di cosa ha parlato oggi? Cosa noi abbiamo cantato? Ma ti ricordi che c'erano i fratelli dall'America? Ti ricordi il nome loro? Hai capito? Ossia, dobbiamo fare domande e poi lodare quando hanno fatto bene e correggere quando non hanno fatto molto bene, perché questo è disciplina. Se io vado a praticare uno sport, qualsiasi sport ci sia, e c'è un personal trainer perché voglio fare le cose sul serio, voglio fare una maratona, quello mi sta allenando, dice tu non puoi mangiare questo, tu devi dormire tot ore, tu devi allenarti 5 volte, 6, 7 volte alla settimana, altrimenti tu non puoi partecipare a una gara. Non è disciplina? Io devo essere disciplinato a fare anche questo. Allora, cari, Deuteronomio 6 dice, quando in avvenire tuo figlio ti domanderà che significano queste istruzioni, queste leggi, queste prescrizioni che il Signore nostro Dio vi ha fatte, loro possono chiedere, ma che cosa vuol dire qui nella parola di Dio? Perché Dio ha fatto questo? Perché Gesù è morto sulla croce? E tu devi sapere spiegare perché. Perché è una questione di vita e di morte spirituale. Guarda la vita di Timoteo, un ragazzo benedetto da Dio. Lui, sua mamma e sua nonna, credenti. Lui cresce, Paolo dice, mamma mia, ma questo ragazzo è un ragazzo del Signore, che fin da bambino hai avuto conoscenza delle sacre scritture, le quali possono darti cosa? Sapienza che conduce alla salvezza mediante la fede in Cristo. Quindi lui è diventato un pastore, un servo di Dio. E non c'è, tipo, il tuo figlio può diventare un ingegnere, può diventare un medico, può diventare quello che vuoi, ma se diventa un pastore è l'onore più grande e non è la cosa più facile del mondo. Io non mi pentirò mai di quello che il Signore mi ha chiamato. I miei figli, io sono tranquillo, Anni lo sa, che non ho mai detto perché Dio mi ha chiamato per il ministero, perché è troppo difficile. Ho sempre detto grazie Gesù. Vero Anni? Entusiasmo, amore per il Signore. Se tu ami quello che fai, se tu non sei un ingegnere, non sei un pastore, non c'è nessun problema. Sei un operaio, ma se lavori per dare gloria a Dio, tuo figlio crescerà e dice voglio essere come papà. Io voglio imparare da lui. Alcune strategie pratiche per noi oggi, questa mattina, strumenti concreti. Quindi abbiamo detto, ti ricordo, un quaderno, una penna, un pennarello. Una Bibbia personale, prendete una Bibbia per i bambini, non sa leggere, prende la Bibbia del bambino, cresce, già sta leggendo, prende una Bibbia, un foglio, un quaderno, un posto adequato. Non portate nessun giocattolo che si possa, un giocattolo di plastica duro, che si possa fare rumore. Porta un peluche. È una cosa semplice, ma fa la differenza durante il culto. E dice, guarda, metti qui il tuo pupazzetto, perché anche lui deve ascoltare. Devi pensare tu essere creativo. La parola di Dio dice, bada ai tuoi passi quando vai alla casa di Dio e avvicinati per ascoltare, anzi, per offrire il sacrificio degli stolti, i quali non sanno neppure che fanno male. C'è gente che lo fa in automatico, ma fanno male. Noi vogliamo essere concentrati davanti a Dio. Le nostre aspettative devono essere chiare. Cosa noi aspettiamo dai nostri figli? Cosa tu devi dire a tuo figlio e cosa tu devi aspettare da tuo figlio? Chiunque sia, qualsiasi età abbiano, noi vogliamo crescere i figli con questa aspettativa. 1. A imparare a stare seduto con rispetto. 2. Fare poco rumore. Ci sono case e case, non sto facendo un'erba un fascio. Lo so che ci sono casi un po' più speciali. Vogliamo anche rimanere svegli, quindi loro devono vedere che io sono concentrato a quello che accade nel culto. Voglio guardare chi mi sta guidando, voglio cantare e voglio ascoltare. E il figlio impara a imitare il papà e la mamma, perché se io non sono partecipe, non è solo stare nel culto, è partecipare. Il Signore dice a noi che Dio è spirito e quelli che l'adorano bisogna che li adorino in spirito e verità. Deve essere una cosa che parte dal mio cuore, una questione spirituale. Noi non siamo farisei, noi facciamo la volontà
del nostro Signore. Sto quasi finendo, So che ho visto qualche stomaco che... Il cuore del messaggio non è intrattenimento, è adorazione. Intrattenimento c'è, sai quando vai nei centri commerciali, che ci sono quelli che stanno lì con i bambini, quando vai all'Ikea, quelli fanno intrattenimento, noi facciamo formazione spirituale. Perché? Perché il culto è per Dio, i bambini imparano adorando, la famiglia cresce insieme e Dio forma il cuore della nostra famiglia. Saremo una famiglia perfetta? No, la mia non è mai stata, ma noi abbiamo timore di Dio, noi tutti abbiamo timore del Signore, ben cari? Allora la nostra conclusione questa mattina è: noi vogliamo costruire la prossima generazione e noi vogliamo che questa mattina noi possiamo iniziare in famiglia, non è qui la domenica, inizia durante la settimana, soprattutto il sabato. Continua nella chiesa, non abbandonare la chiesa. Magari tu cresci, bambino, vai in chiesa e lui ti dice: ma perché tu ci vai? Richiede intenzionalità e produce un frutto che è per l'eternità. La parola del Signore dice, vogliamo leggere tutti insieme questo versetto, Salmo 127, versetto 3. Ecco, i figli sono un dono che viene dal Signore, il frutto del grembo materno è un premio. Quindi carissimi, era questo quello che io ci tenevo questa mattina a condividere con voi, qualcosa di semplice, qualcosa di molto obiettivo. Padre Santo, noi ti ringraziamo per questa mattina, per la parola che ci dai per i genitori. Grazie per il privilegio che è avere un figlio e una figlia, è un dono del Signore, il frutto del grembo materno. Padre, non è un peso, è un privilegio. Aiutaci nella tua grazia e misericordia a essere dei genitori migliori, perché noi vogliamo che i nostri figli imparino da noi che noi abbiamo per primo amato te. E che anche loro possano amare il Signore e rispettare te. Signore, benedici anche il cibo che noi mangeremo, che sia per la tua gloria, ma che sia anche per riempire, Signore, e dare sostegno al nostro corpo fisico, come la tua parola è per il nostro cuore. Benedice la vita di ciascun bambino di questa Chiesa e quelli che ancora devono arrivare insieme alle loro famiglie per la gloria e per l'avanzamento del regno di Dio nel nome di Gesù. Amen. E il popolo di Dio dice? Amen. Che il Signore ci benedica.